Tante volte ci chiediamo molto spesso perché a me, come se dessimo la colpa agli altri, come se la responsabilità della nostra vita dipendono dagli altri. La domanda che ti faccio in questo video: chi è il vero problema nella tua vita e per la tua felicità? Gli altri o te? La risposta sicuramente ce l'hai, perché sei tu il vero problema nella tua vita. Non permettere in assoluto e mai a qualcuno di decidere cosa è meglio nella tua vita. Ogni cosa, ogni momento, ogni situazione, ogni capitolo della tua vita sei tu il responsabile. Anzi, andiamo ancora più avanti. I problemi che avvengono nella nostra vita, o meglio, perché in realtà non mi piace il termine problema, perché non esistono i problemi, esistono situazioni in cui ci troviamo e dobbiamo solamente andare oltre. Quindi le situazioni spiacevoli in cui ci troviamo non sono questi problemi a determinare come dobbiamo essere noi davanti alla situazione stessa o alla medesima situazione. Siamo noi di fronte a questa situazione decidere come vedere la situazione stessa. È lo sguardo che cambia, è come tu vedi e vivi la situazione, e le situazioni spiacevoli che arrivano nella nostra vita arrivano sempre. Non decidiamo noi tante volte cosa ci capita, ma possiamo decidere noi come comportarsi di fronte a questi problemi o a queste situazioni sgradevoli. Il messaggio di oggi è per dirti che ogni situazione, ogni momento, ogni difficoltà nella tua vita sei tu ad essere assolutamente irresponsabile. Quindi non dare la colpa a qualcuno per quello che tu vivi e qualcuno sia responsabile per come tu stai vivendo, tra virgolette, male. Sei tu che devi decidere in che momento, davanti a quale problema, davanti a quale situazione comportarti e quale svolta dare ai tuoi problemi, alla tua situazione. Come mi piace dire, non è il problema o la situazione ad essere più grande e difficile da superare o meglio impossibile da superare, sei tu che sei più piccolo, perché in ogni situazione, in ogni difficoltà c'è una chiave e tante volte la chiave è più piccola della porta stessa. La situazione può essere una porta così grande e la chiave è così piccola, e questa chiave ti permette di aprire questa porta che è la situazione sgradevole, e così ti apre un altro mondo. Chi mi conosce sa da dove sono partito e come mi sto evolvendo piano piano. Vengo da molto lontano e la mia storia è una vita e la sto vivendo ogni giorno. Non ti sto parlando di positività, non ti sto parlando di essere positivo o positiva, ti sto parlando solamente di come tu vedi le situazioni in cui ti trovi. Non lasciare e non accettare che la responsabilità della tua vita e il problema o la situazione della tua vita sia la responsabilità di un'altra persona. Quindi sei tu l'artefice della tua vita, sei tu che tieni la tua vita nella tua mano e sei tu che decidi e che sai cosa è meglio per te. Quindi muoviti in base a quello che vorresti tu e per come pensi tu cosa è meglio per te. Mi piace bene usare un po' questa caricatura per far capire di cosa sto parlando. Tante volte noi ci muoviamo e non abbiamo un obiettivo, pensiamo che le cose arrivano a caso. No, la cosa migliore che uso e che ti sto proponendo anche è che tu fissi l'obiettivo, fissi quello che tu, il punto in cui vorresti arrivare, lo guardi e ti muovi in base a questo e ti muovi per raggiungere questo punto. Il punto finale del video è farti capire e dirti che tu devi essere l'unico in assoluto responsabile
è artefice della tua vita. Decidi tu come muoverti e non lasciare mai nessuno decidere e dare la responsabilità della tua vita a un'altra persona. E dai lo sguardo giusto alle cose, perché davanti a ogni situazione sgradevole, spiacevole, c'è sempre una situazione positiva, una situazione migliore, qualcosa di meglio che ti aspetta dall'altra parte. E quindi vivi la tua vita come la pensi, e come sempre a prestissimo per un altro video. Ciao, bam!